La donna per amico Amori compresi Aio papà Però proprio quando si parla di amori tra i due la gelosia entra in campo Sappi che a scuola cominciano a farmi domande su di te Ti sei innamorata di chi? Troppo docile non fa per te Ecco, tu non sei fatto per fare i video Lo so divento antipatico Ah, allora lo sai Ma sempre meglio che ipocrità Ma poi cosa c'è di strano sull'amicizia uomo-donna? Ma no, ma è una cosa bella Però sai, nella vita non è tutto così facile Io e tanti amici maschi Presto ti spiegherò due cose, eh? Tipo, le cose che racconti in questi video? No, grazie Mi piace pensare che Battista e Mogol volessero far riemergere il lato bambino dell'amicizia Quando queste sono ancora pure Poi, crescendo, entra in campo l'attrazione sessuale e tutto cambia Papà, ti dispiace? C'è Junior Masterchef L'eccitazione è il sintomo d'amore Al quale non sappiamo rinunciare Le conseguenze spesso fan soffrire A turno ci dobbiamo consolare Noi dovremmo essere consolati dalla tua pesantezza Battista è uno dei pochi immortali Come immortali sono le sue canzoni Ho incontrato Mogol che mi ha confidato di aver avuto recentemente segnali da Lucio Papà, così mi fai paura Ma il mio mestiere è vivere la vita Che sia di tutti i giorni o sconosciuta Ho capito, sei messo male Ti preso il cane peluche per amico Che bella parentesi Che siamo io e te